I terreni aziendali sono ubicati nell'alveo prosciugato e Qui bonificato negli anni mettere le scarpe. 1930-1950 dello Non so se ho stagno di ripreso Sasso. prima. La sede Comunque siamo al legale e quella centro di amministrativa bonifica sono ubicate nel centro di Sasso Arborea. di Arborea, L'allevamento delle vacche da uscendo da latte si Arborea svolge nei centri aziendali e denominati secondo e terzo siamo centro andata. Sasso. L'accesso al secondo Ecco centro qua. Sasso, distante circa 8 km da Arborea, ha luogo dalla strada denominata Allora, 26 Est, che collega questa la strada carta. provinciale Dico 49 carta con la come strada dire. statale 131 in direzione Sant'Anna. Vediamo un po' cosa c'è qui. Scatole di scarpe. Andiamo qua. Qui una sala, questo doveva essere un centro di gioco per bambini, perché ci sono un sacco di puzzle e di giochi per bambini. Mo. Questa è la porta principale e qui c'è la stanza col camino. Ok, andiamo fuori. No, ci sono le scale qua. Andiamo su. Atena, piume di piccione. Il tetto che casca. Vediamo. Oh, e qui ci sono. Oh, no, Atena! Atena! Mollalo! Oh, Ate, mollalo che va a sbattere! Ma sei... Ma lo molli il piccione! Ah, che io mi spavento! E qui era una sorta di armadio a muro. Qui si va nella soffitta. Qui qualcuno ci ha bivaccato, però è ancora tutto in ottimo stato, probabilmente perché è uscito. Ah, te è uscito il piccione. È uscito, che mi vola in testa. Perché in qualche modo è protetto da fuori. Guardate questa stufa meravigliosa. Sì. E qui c'è il bagnetto. Ah, la doccetta moderna. Un'altra stanza di bambini sicuramente per le cose, per le... Andiamo, Tena? Vieni? Andiamo. Richiudiamo. Qua c'è un uovo? No, non ci credo. Vabbè, allora, qual è la soffitta? Usciamo e andiamo a vedere altro. Andiamo? Questa era l'anticamera elettorale, insomma quello. Perfetto, via. Questa era la casa numero 3.
Fighissimo. Fighissimo. Vieni a te. Vieni di qua. Qui cosa c'è? Vediamo. Qui c'è un edificio molto vecchio, c'è una carrozzina, non ci credo, che carino, giochi per bambini, una carrozzina, è antichissima, abbastanza, così stendeva. Vediamo qui cosa c'è, se riusciamo ad aprire. Aspettate, non riesco, niente, non riesco, vediamo da qui cosa c'è. Ci riusciamo? No. Vabbè, insomma, aggiriamo, ci giriamo intorno. Vieni a te. Ci giriamo intorno. Qui cosa c'è? Insomma, una sorta di bagnetto o deposito. Qui c'è qualcuno. Qui c'è qualcuno. Lasciamo perdere. Andiamo di là. Dai. Ok. Non può aprire adesso. Qui. Fermiamo e riprendiamo dopo. Allora, la situazione è questa, che lì ci sono dei caseggiati, ma a me sembrano abitati, ho visto dei nanetti, poi c'è una macchina, quindi non mi arrischierei, ma andrei a vedere un po' qui intorno, quindi vi riprendo la registrazione non appena sono arrivata, perché vabbè, perché ho poca batteria, mannaggia a me, e non posso tornare alla macchina. Eppure, ma perché non posso tornare alla macchina dovrei saltare la rete e tutto quanto, e non va bene. Comunque vediamo qui un attimo. Qui abbiamo un caseggiato tipo magazzini. Ok, andiamo in qua. Riprendo dopo. Sì, però ha ripreso. Vieni a te. Appena non ce la fa più. Dorme per 2 giorni. Allora, qui abbiamo tipo abbeveratoi, stalle.
serbatoio. Sì, qua c'è un lavandino e qui sì, sono tipo stalle. Andiamo a vedere qui. Qui ci sono delle stalle, ma a me interesserebbe vedere quella casa. Sebbene qui ci sono dei silos. Atena non ce la fa più. Allora, qui abbiamo dei silos. Pericolo: non introdurre le mani o attrezzi con la presa in moto. Prima di ispezionare l'interno, ventilare e munirsi di maschere. Attenzione ai contatti elettrici. In presenza di foraggio, attenzione ai gas tossici. Quindi silos per foraggio. Aiuto! Stavo cascando dentro il buco. Guardate com'è il silos. Lo vedete? Ok, quadro elettrico, base del silos. Boh, vabbè, vieni a te. Quadro elettrico, insomma, motori a posto. Non usare acqua per spegnere incendi, ok. Generatore Enel. Ok, andiamo. Ma dite che lì io riesco a entrare? Mi sa di sì. Mi sa di sì. Qui è un silos buttato giù. Lì ci sono tutte. Vieni amore. Oi. No, no. Allora, stiamo vedendo qui. Troppo carina sta casa, fatta bene. Peccato che sia abbandonata così. Allora, un ventilatore rotto. Qui cosa abbiamo? Qui abbiamo... E qui c'erano animali? Cosa abbiamo qua? No. No, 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 Atena, vieni. C'è la carcassa di un animale morto. No, vieni qui. Vieni qui. Blech. Blech. Lì abbiamo varie cose. Vabbè. E qui sempre per il foraggio. Ma adesso vengo su. Aspetta, Tena, attenta. Oh, ti assicco anche tu a te. Mi fai prendere. Qui abbiamo le merci, altri capannoni.
piccioni hanno dato tutto ai piccioni. Vediamo il calendario 2000, gennaio, febbraio, che anno è? Capirai, non c'ho manco gli occhiali. Alborea, terra. Vediamo un po'. Che c'era dato. 2006. Tutto personale dipendente. Bonifica sarda. Una bilancia. Non peso, sono troppo magra. Sono troppo magra. Allora, qui c'erano gli animali. Perfetto. Vabbè. Passo carabile, non si. Tena? Tena? Dove sei? Anche qui c'erano gli animali. Vabbè, andiamo a vedere la casa. Spengo e riaccendo alla casa. Bene, allora non avevo attaccato la batteria esterna, convinta di averla attaccata, e quindi il telefono non gliela faceva. Qui abbiamo una parvenza di vita delle eliche. Qui la margherita. Questo è il panorama di tutto l'Ambaradan. E qui abbiamo una casa. Adesso andiamo a ispezionare. Mi sa che questi erano uffici, come al solito i piccioni. Questi erano uffici. Qui c'è una sedia che attende che qualcuno ci si sieda. Vecchi computer. Qui abbiamo i tramezzi. Praticamente doveva essere l'ufficio del direttore. Qui cosa abbiamo? Vedete? Dei vitelli. Andiamo a Tena, forse c'è un calendario, no, registro dei corrispettivi. Bonifica sarda. Vediamo qui cosa c'è. Una stanza, molta umidità. Qui ci piove dentro. Una stampante. Tenere il posto sempre in ordine pulito, appunto. Qui proprio devastation. Attenzione a tema ai vetri, Qui abbiamo un bagnetto, scaldabagno, anche la doccetta. Va bene. Non l'avevo visto. Meno male che non l'ho visto. Un piccione morto. Qui altri uffici, questa stanza un po' si regge. Vediamo qua. Che anno è?
2006, meccanico responsabile. Di chi è questa gente? Ma tristezza. Un altro piccione morto. Boh. E come dire, tenere sempre la porta chiusa, grazie. La chiudiamo subito, c'è problema. Diamo Tena che chiudiamo la porta. Ecco qua. Noi l'abbiamo chiusa. Ok, andiamo. Vieni a te. Ho chiuso questa porta. Questa è quella di là. Vieni a te. E questa casa l'abbiamo visitata. Riprendo fra un po'. Allora, siamo scesi appena adesso dalla casa, dagli uffici, scusate, e qui abbiamo ancora la fattoria, cioè la fattoria, insomma, capannoni per gli animali. Qui non so, adesso vediamo cosa c'è qui. Almeno nascono le margheritine. Atenina, ya fai? Dai, sciù che ce la facciamo. Non ci credo. Guardate un po' cosa c'è qua. Una conchiglia, anzi varie conchiglie. Forte. Ok. Vediamo se c'è un'entrata di questi luoghi. Stiamo camminando nel fieno. Ce la fai, amore mio, vieni, amore. No, qui proprio non c'è niente e non mi arrisco. Quindi andiamo di qua. Forzate, vieni. Vieni, amore. A te, vieni. Quanto sei bella. Vieni, amore mio. Allora. Vi faccio vedere, mi sono munita di, vediamo cosa c'è qua, di lucetta. Io non riesco ad arrivarci, vedete voi. Ok, avete visto? Boh. Allora, sono tutte chiuse. C'è un ufficio, adesso vediamo, perché lì è aperto. Quella era la casa in perfetto stile del periodo dell'inizio del secolo, no? Quindi il direttore supervisionava tutto da lì. Allora, vediamo cosa c'è qua, giusto per capire. Sì, magazzini, insomma. Bilance, magazzini, scrivanie, cioè mobili per ufficio. È molto guano. Atena, come torniamo, ti striglio. C'è un po' più fondo. Vieni a te. Un capannone.
niente, devi dimagrire, l'ha detto il veterinario, quindi camminare con mamma. Oh. E ancora una sedia, vediamo il calendario, 96. Oh Dio, cos'era quel rumore? Qui c'è un mobile, una palla, qual è? Oh, questi sono attrezzi e giocatori, quindi erano tipo armadietti per gli operai. Un po' inquietante questa cosa. Vabbè. Andiamo. Ok. Allora. Qui siamo andati. Bisognerebbe vedere la chiesetta, se riusciamo a vederla da dentro. Se si riesce a vedere da qua. Sì che si riesce a vedere. Allora, la chiesetta è questa. Vedete? Il confessionale. Ok. Allora, anche questo l'abbiamo visto. E quindi niente, usciamo da dove siamo rientrati. Io vorrei vedere se riesco a vedere quelle altre case. Oh, te vieni amore mio, vieni vicino a mamma, vieni. Si riesce a vedere un altro po' di chiesa. Aspettate che vedo se riesco a farvelo vedere. No, non so, forse sì, forse no, non so, comunque lo vedrò quando vedo il video. Io tornerò nuda, tutta strappata, guardate il giubbotto. Allora, i rovi. Ecco, guardate cosa me ne si è attaccato. Si può? Non si può. Allora, usciamo. Vieni a te. Ma qui lo vedo abitato. Troppo ben tenuto. Beh, credo che l'avventura finisca qui. Adesso faccio saltare Atena dall'altra parte e amore mio ce la fa più che andiamo a casa, perché abbiamo dato, oggi abbiamo dato. Ciao ciao.